Un saluto da Heavy Metalhaven, oggi ospitiamo di nuovo un gruppo ad rock clandese che rispetto al passato è maturato e migliorato parecchio. Un nuovo mondo, in tutti i sensi, è la definizione giusta per New Worlds, terzo EP dei Jubilee, i Joby Love. Avevamo già accolto questa band nata a Helsinki, sulla vecchia webzine all'uscita del predecessore, No Control, circa tre anni fa. Allora, lo stile del gruppo, hard rock e una vena pop, ci era piaciuto, ma avevamo trovato il disco un po' immaturo. Da questo punto di vista, New Worlds rappresenta un netto scatto in avanti. In questi anni, i Joby Love hanno lavorato molto per migliorarsi, lo si sente in primis in un songwriting più incisivo, giusto. Seppure i finlandesi mostrino ben poco di nuovo, la loro personalità è notevole e li porta a incidere senza troppi artifici, ne chissà quale colpo di teatro. Il merito è anche del genere affrontato in questo nuovo EP, non troppo distante da No Control, ma in parte rinnovato. È sempre hard rock, ma meno pop di quanto ho sentito in passato. I Joby Velo hanno appesantito il proprio suono, tanto da sfondare ogni tanto la porta del metal vero e proprio. Più spesso, però, New Worlds si muove su terreni hard classici, anni 60 e 80, a livello di stilemmi, ma senza disegnare caratteristiche moderne, come la registrazione a certe impostazioni. Ne risulta un ibrido già di per sé molto fascinoso, ma anche i finlandesi ci mettono del proprio. Per esempio, in questi tre anni c'è stato un notevole miglioramento a livello tecnico. Il più evidente è quello della cantante Johanna Cari, che arricchisce molto l'EP con i suoi vocalizzi. Ma il vero segreto di New Worlds sono le idee vincenti. Da questo punto di vista i Joby Lowe si mostrano ispirati come non mai. Sono tutti fatti ben udibili attraverso il disco e in particolare Forever Mine, Who Are You e Down O. La prima è impotente, con un gusto persino a slizz, ma senza rinunciare allo stile del gruppo, che brilla in particolare nei ritornelli grintosi e catturanti, allo stesso tempo. La seconda è invece una ballata molto intensa a livello sentimentale, in cui la vena pop dei finlandesi torna a galla in maniera deliziosa. È il picco della scaletta insieme alla terza un piccolo esperimento, espansa a tratti spaziali, avvolge bene nelle sue atmosfere, ma presenta anche melodie hard vincenti. Inoltre, al contrario di No Control, in cui gli altri brani non erano all'altezza dei migliori, in questo nuovo lavoro di Joby Lowe non c'è traccia di livello scarso. Non è tutto eccezionale, ma questo non rovina l'esperienza di New World, che anche così risulta un EP di carratura molto alta. Soddisfa non solo la godibilità di tutti i suoi 20 minuti, ma anche perché i finlandesi stavolta sono riusciti a sviluppare al meglio il potenziale, già sentito in passato. Cosa possiamo fare quindi se non seguirli ancora di più con passione? Voto di Heavy Metal Heaven del 74 sul massimo di 80 per gli EP. Per questa settimana è tutto. Se hai apprezzato la recensione, metti il like, commenta e condividi. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e a cliccare sulla campanella degli avvisi per non perdere neppure uno dei nuovi video pubblicati ogni pochi giorni. Seguici infine su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi il link sotto in descrizione. Ci vediamo la prossima volta.